buona seconda domenica di Pasqua, buona domenica in albis, amiche e amici, e quindi buon giorno di Pasqua, perché liturgicamente oggi si chiude il giorno di Pasqua che è durato una ottava, è l'ottava di Pasqua, 8 giorni. Il tempo che va dal primo incontro di Gesù risorto con i discepoli senza Tommaso a quell'incontro celebre che avviene con Tommaso 8 giorni dopo. Sappiamo che ogni anno, in questa domenica, seconda domenica di Pasqua, la liturgia ci fa riascoltare continuamente questo incontro tra Tommaso e il Signore risorto. Sappiamo anche come va a finire, sappiamo anche che c'è un dolce, delicato rimprovero da parte di Gesù, perché mi hai veduto, tu hai creduto, beati quelli che non hanno visto e hanno creduto. Allora il tema sarebbe quello della fede, quelli che pur non vedendo credono. Comunque anche Tommaso alla fine ha creduto, no? In effetti nelle letture che ascoltiamo andando a messa in questa domenica, seconda di Pasqua, il tema della fede torna in maniera ricorrente. Il verbo credere specialmente, ma a me sembra che il centro non sia soltanto la fede, ma sia anche una fede di natura pasquale che ha un registro particolare, la fede pasquale, essendo la fede nel Signore risorto. Il registro particolare della fede dei cristiani sembra debba essere la gioia. Venne Gesù, stette in mezzo e disse pace a voi. Detto questo mostrò loro le mani e il fianco e i discepoli gioirono al vedere il Signore. Tra l'altro, scorrendo le letture di questa domenica, sembra chiaro che veramente il tema della gioia è centrale. Nella seconda lettura ben 2 volte si ripete questo termine. Siete ricolmi di gioia, anche se ora dovete essere per un po' di tempo afflitti da varie prove. Perciò esultate di gioia indicibile e gloriosa, mentre raggiungete la meta della vostra fede, la salvezza delle anime. Quindi anche la prima lettera di Pietro sottolinea questo tema, mentre nella prima lettura, celebre testo degli Atti degli Apostoli, si dice che ogni giorno erano perseveranti coloro che avevano creduto, no? I credenti, tutti i credenti. Ogni giorno erano perseveranti insieme nel Tempio, spezzando il pane nelle case, prendevano cibo con letizia e semplicità di cuore, lodando Dio, godendo il favore di tutto il popolo. Sentite che questa sottolineatura della gioia torna, no? Nelle letture che ascoltiamo in questa domenica. Ma mi piace mostrarvi anche un vero e proprio itinerario della gioia che diventa potente proprio nel quarto Vangelo, nel Vangelo di Giovanni, che è il Vangelo da cui è tratto questo incontro tra il Signore risorto e Tommaso. A mano che ci si avvicina alla fine della vita di Gesù, a mano che ci si avvicina anche alle ore terribili della vita di Gesù, cioè l'ora della crocifissione, della passione e morte, e nel contesto di quell'ultima cena, che nel Vangelo di Giovanni prende veramente la forma di un lungo discorso di addio che Gesù fa ai suoi discepoli, che dura diversi capitoli anche questo lungo discorso di Gesù. Proprio nel contesto di questo discorso, di questo testamento spirituale di Gesù, il tema della gioia diventa una sottolineatura frequente. Siamo nei capitoli che vanno dal 13, 14, 15, 16 del Vangelo di Giovanni, 17 anche. Vi ho detto queste cose perché la mia gioia sia in voi e la vostra gioia sia piena, dice Gesù. La vostra tristezza si cambierà in gioia. Chiedete e otterrete perché la vostra gioia sia piena. Sentite questo invito ad avere una gioia piena, traboccante, completa. Ma ora io vengo a te
e dico questo mentre sono nel mondo. Sta parlando con il Padre Gesù. È la preghiera. A un certo punto entriamo nel clima di una preghiera sacerdotale che Gesù rivolge al Padre e prega per loro, per questi amici e per tutti coloro che diventeranno suoi amici, perché abbiano in se stessi la pienezza della mia gioia. Sentite, e queste sono soltanto alcuni riferimenti dove c'è il tema della gioia. Allora, proviamo a rileggere il rimprovero che Gesù fa a Tommaso. Perché mi hai veduto, tu hai creduto. Beati quelli che non hanno visto e hanno creduto. E se il rimprovero Gesù lo stesse facendo preventivamente a noi più che a Tommaso? E se Gesù ci stesse dicendo: oh, mi raccomando, voi che dite di aver creduto, voi che vi gloriate di essere cattolici, voi che dite di essere cristiani, mi raccomando che non vi capiti quella cosa orribile di essere dei credenti che non sono beati. Siate beati voi che avete creduto. Mi colpisce il fatto che Maria viene salutata così dalla cugina Elisabetta proprio all'inizio di un altro Vangelo, il Vangelo di Luca. Beata colei che ha creduto nell'adempimento delle parole del Signore. Maria è credente, ma Maria è beata. Infatti Maria esulta, gioisce, canta il Magnificat. È la donna che stimola suo figlio a portare la gioia in un contesto in cui la gioia doveva esserci, ma rischiava di essere compromessa, ed erano le nozze di Cana, dove non c'era più vino, simbolo dell'amore, della passione, della gioia. E allora lasciamo che il Signore quasi ci ammonisca, ecco, beati quelli che non hanno visto e hanno creduto. Oh, mi raccomando, voi che non avete visto ma che avete creduto, fatemi il piacere di essere beati. Questo ce lo dice Gesù risorto. Non siate cristiani tristi, arrabbiati, rancorosi, risentiti. Testimoniate la gioia della Pasqua. Buona seconda domenica di Pasqua.